Hola a tutti pannini e bentornati in un nuovissimo video, siamo alle 13 di dicembre e ragazzi oggi affronteremo una mappa fuori di test proprio, però per fortuna è tornata diciamo la normalità, ci siamo divertiti veramente tanto, per quanto era difficile barra facile ci siamo divertiti, ma non vi dico altro e vi lascio al video, ciao! Siamo al 13 di dicembre ragazzi, siamo al 13 dicembre e come al solito apro io, che palle, oddio, aspetta, no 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 no, io lascio un po' di mele, io le lascio, non scherziamo con le pannocchi veramente, io, no vabbè, i carofani, i giochi, le pannocchi, io lo faccio tutto in corsa, me ne porto 15, ok, vado, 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 c'è scritto gym speed, che cazzo è la gym speed, gym speed, oddio, ci dà la speed, è qua, che succede, oddio, aspetta, che caspita, ci fa passare, non ci fa passare, oddio, Basta, adesso stuccede, Alex, vabbè, sono io qua, parto io, ok, parti tu, vai, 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 ma è normale sta cosa, cioè, non lo so, qua ce l'ho fatta, minchia, già è tutta lava, tu calcola che cadi, è finita, cioè, finisci nel dimenticatoio, cioè, cadi, cadi proprio brucietta, pensa se io toccassi queste due press, cosa succederebbe? No, pensa che non lo facessi, no, ferma, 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 ferma Ho una voglia di iniziare solo perché quando arrivi te di continuo premo le press sul tipo No, no, io una volta e sapevo che non saresti morto, quindi non dire Perché lo sapevi? Perché? Che ne sai? Magari cadevo? Perché, no, eh no, perché ti tenevano schiacciato Ti vuoi muovere che devo passare anch'io? Vai Oh, mi si è chiuso davanti al naso, aspetta Oddio, ma fa paura No, sono volato di sotto Allora io vado avanti Vai, dai Ok, ok Mi hai fatto spaventare, mi hai fatto E' bruttissimo perché senti il rumore troppo cattivo No, ma più che altro perché tu te l'aspettavi, io non me l'aspettavo E qua? Oddio Dai, posso andare Ma per me, aia, ma secondo te dovremmo aspettare? Boh, io è quello che non capisco Secondo me l'importante è passare, non aspettare Ho caduto di nuovo, io non me ne porto di mele, Gio Al massimo trescorro con qualcuno a te Io ne ho, dai, ci sono caduta di sotto No, e come faccio di salire? Come faccio? Gio, mi sono schiacciato la testa Mi sono schiacciato la testa veramente, Gio E perché stavo per passare Allora poi, però, non me la so sentita E allora mi si è chiuso di colpo davanti l'affare E ho iniziato a schiacciarmi tipo la testa da pego Intanto ragazzi, grazie per i pollici in su E ora si ritorna anche all'attimo spam Perché non l'ho fatto negli ultimi video Perché non ce la facevo più ad editare, tra virgolette E anche perché per via dello sclero degli ultimi Per via dello sclero degli ultimi video, ragazzi Non ho badato No, di là! Ho sbagliato l'angolo! Ho sbagliato la direzione! Sono caduto di nuovo, sono caduto al primo salto Vi invito a passare dal suo canale Mi raccomando, anche perché In questi giorni Se non addirittura oggi stesso O domani o dopo domani Ci sarà una novità Quindi mi raccomando ragazzi Una piccola novità per tutti Dovrebbe essere una bella sorpresa per tutti voi Per ringraziarvi e bla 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 Quindi mi raccomando ragazzi Rimanete sintonizzati E io non sono riuscita a saltare Perché, perché, perché Non so dove, cosa ho preso Va bene E mo? E ti devi mettere tutto sull'angolo Capito? In questo modo più o meno Che bello un panda prende fuoco Dove sei? No, Joe, Joe, no! Che c'ho? Mi è salito uno sfibro così a random Lo sai qual è il problema? Eh Ti ricordi? No! Ciao Io ci credo Io ci credo E basta a culo Lo sapevo che non ce ne dovevo credere Che cazzo Sono entrato nel monitor Ti ho provato Ti ho visto pure cadere Oh, allora Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ah, questa piastina Tu dici? Ce l'ho fatta Mi sono schiacciato di nuovo la testa C'è una cosa bellissima Perché stavi scorreggiando, tipo? Il naso Che schifo Che cazzo E questa Questa va Nella Gioji Chiamata anche la scorreggiona È vero Oh Alex Oddio Oddio Alex 94 No, qua sotto si va nel dimenticatoio Non ti trovi da sportare La mia testa mozzata, tipo Oddio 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 Ale Salto Madonna, stavo volando nel dimenticatoio, Alex Salto, salto Oddio Tutto in random Tutto in costa E mo' Alex Tu non immagini Noo Sì, sì, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Pensavo che era Giorgia questa Non so dove andare Dove siamo? Dove? Dove sei? Che ne so, sono arrappiccata come una scemmia Oddio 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 Oddio, ti ho visto spuntare con quella Non so dove andare, Alex, aiutami Gio, ti ricordi che io sono un orso E queste cose non le faccio E che vuoi da me? Tipi No, sì, no, qua non puoi Ho paura Ma poi non c'è un checkpoint, qualcosa No, io ho paura di cadere di sotto Cioè, come ci torni su? Non ci stanno scale né nulla Cioè, il dimenticatoio è più totale Oh Oh Non puoi arrampicarti sulle liane Perché nel vuoto Sì, ma è vuoto Non ci sta il muretto Se non ci sta il muretto Non ti ci puoi arrampicare Io non so dove andare Oh, io mi butto Qua, picco una testata Oddio Oddio Oh, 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 Alex, Alex, Alex Oh, sono andato avanti Ciao, Alex Aspetta, Gio, aspetta Eh, c'ho un problema tattico io Ah, ok Ok Ok, ce l'ho fatta Stavo volando di sotto Io vado Che è sto bottone? Non fa un cazzo tanto No, non fa Oddio Alex Aspetta, non so dove saltare Sono tutti uguali i cubetti, no? No Sì, sì Ho preso Ho preso l'ultimo Ho preso l'ultimo Vai fino in cima Ho preso l'ultimo, anche questo Alex, Alex, ce l'ho fatta No, Gio Aiuto Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Alex No, no, no Ti prendo No, aggrappati Aggrappati Non puoi, non puoi Non puoi Non puoi Salta, salta Salta nel dimenticatore Alex Perché sto prendendo il rallentatore? Perché ci stanno le liane Ah, sì? Sì Ma non posso, tipo Sono un orso Perché non le posso scavalcare, tipo? Perché non puoi No, ma qua è un problema Non ci stanno scalette nel nulla Non puoi salire Eh? L'unica è il TP, Alex Guarda, guarda Guarda Come hai fatto? Come hai fatto? Come hai fatto? Arriva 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 Che vuoi cadere? Ma dove sei? Non lo so, non lo so Guarda, guarda giù Ti sto vedendo Cioè ti vedo Come stai facendo a salire? Come stai salendo? Non lo so Aspettate, forse non ci ho metto Scusa, Alex Se devi andare da un lato all'altro Della colonna Basta che ti sposti velocemente Ma io voglio capire come cavolo Stai facendo a salire Scusa Già, ormai Morte Morte proprio E mo Comunque ho fatto una hackerata Penso di quelle epiche Cioè Mi sono sentito Senti, io ce l'ho fatta Se vuoi ti impara al massimo Aspetta Decidi Sì, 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 sì Oddio Il migliore Alex è qua Quante cazzo di ragnatele ci sono? Alex E qua Cazzo tu Io me ne torno a fare le jane Aspetta Ci stanno i pezzi di bedrock Non sta stuta sto coso Non sta stuta? Fammi recuperare la vita Mi lingua parla, giocale Non sta stuta Non sta stuta sto coso Non sta stuta sto coso No, c'ho tre cuori Non posso muovermi Te odio Salta Non posso C'ho tre cuori Se beccano la rava Muoio C'ho una mela Perché ti fa le mosse Dici no, sì Che cazzo fai? Cazzo te guardi intorno Cazzo guardi Vado? Ci provo Aspetta, mi mancano quattro cuori Ma fa culo Ti faccio cadere la lava, eh Non ti ha zardare Cazzo Mancano tre cuori E non voglio sprecare la mela Aspetta Ah, dobbiamo arrivare da quella parte là Oh mio Dio Ah, dove ci sono le ragnatele? Togli il fuoco Eh, salta Ah, eh Ah, ah, ah Ah, ah Ah Aspetta che mi tipo Da te porto le mene, Alex Allora, facciamo una cosa Parto prima io stavolta Guarda che pezzo di merda Cioè, proprio così È proprio gratis Non so stuta, Alex Non sto scusa? Non so stuta Allora, tipo No, che fai? No, no, no Basta con sti città Dai, veramente Sì, dai No, vero No, non è servito a tanto, vero? Vado Va, va Vado Vado a morire Sì, a morire, sì Oddio, no Ho fatto più tonno possibile Cos'hai fatto? Non hai dato niente di diverso Questo non c'era qua Non c'era Questo pezzo non c'era qua Una volta? No, cos'hai fatto? Aspetta, vami provare Porca loggia Ma sei un deficiente forte Cos'hai fatto? Sono morto anch'io No Cosa? Perché non hai aspettato? Vado a farmi tutto Non lo so, non l'ho capito Non l'ho capito Non l'ho capito, dai Vado a farmi tutto Vai prima tu No, vai prima tu, dai No, no Seriamente Uno dei due si deve togliere, vai Togliti tu Non l'ho capito Ah, giusto C'hai ragione, vai Non l'ho capito, guaglio Uh Uh Ma fa culo Dai il fondo nell'angolino Ma fa culo Sei proprio partito dal Oddio Ce l'ho fatta? Ce l'ho fatta? No No Tippati Tippati Maronna Maronna Mangia Maronna Maronna Sto mangiando Zitto Zitto Mangia cazzo Sto mangiando Mangia di ste mele Ho mangiato Però sto cosa non si è stuta È stuta io Però mi sa tanto Ci tocca usare la game mode No, perché qua hai fatto Sto pezzo È per quello Non è più fattibile farlo Questo pezzo Prenderai fuoco sempre Cosa ci hai messo? È un blocco sotto Per sbaglio Raga, entro un secondo in game mode Ve lo faccio anche vedere Prendo un qualsiasi cosa Basta che togli sto pezzo di lava Alla fine Toglielo Ok Mi tolgo la game mode in diretta Ok Ok A posto Provo ad andare io dai Allora ti lascio un po' di mele Che tanto là ci stanno giù Vai Prendile Me le prende? Madonna Alla Mi sa che Lasciami le mele E ti prendi le altre Allora Me ne tengo due Perché una la mangio subito Ma me le prende? Una l'ha mangiata subito Vado Vai Ce l'ho fatta Come hai fatto? Non lo so Di corsa Eh sì Perché devi superare questo pezzo di pietra Ok arrivo Cosa fa sto tasto? Oh Oh Fatto Ce l'ho fatta L'ho fatta Aia Mangia le mele che portano sfida Però c'è ancora il mio blocco a terra Vedi Aspetta Ho tolto anche il fuoco Oddio No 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 Mamma mia Aspetta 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 Oh sto prendendo fuoco Prendo fuoco Posso venire? No Aspetta Non ora Non in questo momento Madonna Allora aspetta Vado Dove devi andare Oddio Senti Vai Fatti due salti Poi io ne faccio anche io due Parca giuda Parca giuda Aspetta Fermo lì Fermo lì Dove sei? Sono qua Sono qua Sono sempre qua Fermo lì Fermo lì Fermo lì Oh io le porto tutte Vaffan bagno Dove sei? Spostati Correttino Correttino sei tu No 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 Io c'ho solo una mele Sto prendendo fuoco Mi sono tolta Mi sono tolta Sei tu che mi hai spinto prima? E come ho fatto? Per il shift Non ne ho soltanto Ah perché mi hai fatto tippare Dove c'è la valla indietro? Siamo senza mele Ragazzi siamo senza mele Aspetta Già ce la dobbiamo fare Ci stanno le mie mele là davanti Dove sono morta? Prese nove Aspetta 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 Porca vacca Aiutami Mela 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 No prendi Non me la prende Non me la prende Ma no Aspettami E vaffanculo Ho perso pure una mela Perfetto ci sono Dove dobbiamo andare? Prendi queste Prendi queste Eh però mi lanci le cose Prendi Non me le prende Devi prenderle Senti Ok me le ha prese Aspetta Mettiti qua dove sono io Su sto cubetto qua Ah fammi mangiare una mela intanto Ok Calatile mettiti su quel cubetto là No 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 Non mi ha passato io No No Non mi ha fuoco pure a me No No Tu sei malata di mente Ma come fai a spingermi? Arrivo Alex Sto ti panno Spera che sto prendendo fuoco Mortacci tua Sono senza mele Sono senza mele Sono senza mele Vado eh Vedi che non ci sia lava intorno Mettiti shiftato Sono shiftatissimo Ok Vai su sto cubetto un po' a sinistra Brava Ok Senti Vai tu là davanti Vai Vado io Vado io Vado io Vado io Se vuoi ti do una spinta Ah mi sta fattuto via nell'acqua Madonna Ah c'è la cascatella Oh Salta E Giorgia ci muore C'è crepata C'è crepata Sono nella cascata Come sei nella cascata? E mi sono tipata Porca vacca Porca vacca Come è la fine Gio? Com'è la fine? Lui scherza E gioca E uccidi Qua siamo arrivati alla fine Oddio Molto mainstream La fine La fine La fine Allora tu La fine Aspetta Gio Qua è un discorso da fare con la ragnatela Tu stai là Io non ti tocco Tu non tocchi me La fine Vai ti do un pugno se non ci arrivi Porca vacca Meno male che mi dovevi dare il pugno Oh ciao Alex Ciao bedda Ciao Allora Ciao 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 Ok Non riesco a salire una cascata Sto affogando Oh cacca Alla mente Allora Così Oh Alex Sono all'ultimo salto No Vaffa cura Alla fine è più difficile fare sto pezzo Sì infatti Ragazzi Giorgia che si fa le iene perché non fa Si fa le iene Si fa le iene perché Non è che i panda abitualmente si fanno le iene Cioè sono un po' pesanti Ti ricordo che sono pur sempre della razza degli orsi Non per qualcosa Fali Sì Sì Lo chiamarono Rambo Ce l'hai fatta Sto morendo Tocca Prendi la rincossa del pisellino Brava E poi dal Su questo Su questo qua Porca vacca Madonna ma che malattia di merda Senti eh Senti eh Non ti girare con i pugno Senti Non ti aggiornare a parlare in tedesca Oddio Che schifo mi sto scatarrato tipo sul braccio Che schifo che fai Ragazzi Per questa mappa Per questa mappa Tanti like Cioè questa qua era proprio malata Ma malata a livelli estremi Cioè Mi sta scendendo la fame Oddio qua ci muoio per fame Oddio Ci muoio per fame C'è crepa No Sono caduta di nuovo Raga non c'ho Come vuoi Raga Devo trovare il modo di ritornare da Giorgia Ti verrei ad aprire le pressur plate Ma sai com'è Non c'è vivo Aspetta Giorgia Vabbè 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 Sò caduta indietro per stare la pressa a te Ma porca vaga Dai Giorgia Dai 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 Giorgia Tre cosciotte in meno Tre cosciotte in meno Giorgia ti darei qualcosa Ah è vero ti potrei prendere le mele No no fermo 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 là Non ci sono più le mele Come non ci stanno più le mele che dici Non ci sono Cosa stai dicendo Non ci sono le mele Non ci arrivo Giorgia guarda qua cosa c'è Guarda cosa ti dà il tuo pedo b al preferito Che cos'è Non lo vedi? Terra Tecca Cretina Biscai che ci stanno adesso? Si Oh Giorgia se ti dicessi che me le mangi tutte e due No e se ti dicessi che me le lanci una in acqua che c'ho cinque cosciotti Dammi la bistecca Dammi la bistecca Dammi la bistecca Dammi la bistecca Dai salta cagnolino Salta Salta che bravo cagnolino Cane cattivo Cane bastarden Un altro ti prego No Ti prego Salta Non ti chiede padrone Dammi la bistecca Grazie Grazie Ma posso mai aiutare in questo modo? Cioè ragazzi ma che best friends proprio Cioè mamma mia Oddio oddio E il potere della bistecca è con me Dai forza Bisteccole Ti prego Dai Joe Vai Joe Kalien Joe Kalien Proprio tu Non ce la faccio più Sparo Sparo Non ce la faccio più ragazzi Basta Oddio Madonna Mi lasci Madonna Cosa vuoi? No dicevo No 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 Ce la vuoi fa Ce la vuoi fa Ce la vuoi fa Brava Joe No Brava Joe Kalien Vedete è sempre stupida Ma non è proprio Brava Ragazzi Ci vediamo domani Alla solita ora Con la nuova mappa Ciao ragazzi Ciao a tutti Like Like condividete Veloci Anche oggi ragazzi il video termina qui ma non vi preoccupate perché domani alla solita ora ovvero alle 16 e 30 uscirà un altro nuovissimo video della Christmas Calendar Quindi ragazzi se volete il proseguimento di questa serie anche se ci sarà comunque spolliciate mi raccomando e ricordatevi sempre di condividere il video su ogni piattaforma social network qualsiasi cosa condividetelo in cielo mari e monti e mi raccomando ragazzi se vi siete persi l'episodio precedente o il video precedente cliccate qui sullo schermo e vi rimanderà direttamente all'episodio precedente Aspetto i vostri like ragazzi ci vediamo al prossimo video Ciao